Ciao, ciao, ciao aspetta. Occhiazzari, ora vuoi parlare? Niente gioco del silenzio? Leslie, no. Levate dal cazzo, panzone. Ciao, Leslie. Se vuoi ucciderlo devi uccidere anche me. Anche. Alan, zitto. Chi chiude gli occhi prima perde. Oggi vi lascio vita. Perché uno di voi è stato amico. Alan, ma che hai fatto? Ho aperto il pannello tra il bagagliaio e i sedili. E gli hai lasciato la pistola. Ho trascurato i dettagli. Hai dato a ciao una possibilità. A ciao non serve altro. Panza merda. È tosta, eh, Alan? A nessuno piace vedere questo. A parte me, ma io cattivo. Ho una cosa per te. Per la tua lealtà. No, non lo voglio, ciao. Ok, allora ridammelo presto. Prima che tu prendi per otturazioni. Neanch'io lo voglio, ciao. Oh, per favore, scogliatelo. Non rifiuta mai, nocciola. È forte perché tu è ebreo. Non l'hai capita? A me piaceva tanto. Ok, spariti, andate a fancolo. Ehi, Panzone, ti chiamo in settimana, ci vediamo. No, Leslie, non possiamo più essere amici. Che? Non sai salutare per me e mi fai male. Alan, hai le idee confuse. Ne parliamo domani? Leslie, sei una delle persone più fighe che ho mai frequentato. Sei forte, sei spiritoso e tutti ti vogliono bene. Alan, che cazzo dici? Solo che quando stiamo insieme succedono cose brutte e la gente si fa male. Sì, e questo è il punto, è fico. Devo fare dei cambiamenti nella mia vita e questo è il primo. Mi dispiace. Addio, Leslie, ciao. Ah, il cuore di ghiaccio. Io sto davanti. Io sto davanti. Io sto davanti.